È arrivato il momento di svelare la sorpresa e tra poco si aggiungerà una terza persona al nostro viaggio. È la prima volta che lo dico ufficialmente. Che bello, diventi papà! È così, sì, divento papà. Sto per diventare papà, sì. Congratulazioni! Ma che bella notizia! Complimenti! E complimenti anche alla mamma! Grazie a tutti voi! Evviva! Davvero! Che bello! Grazie infinite! Sei felice per questa notizia, per questa dolce attesa? Molto! Sono felicissimo! Anzi, sono talmente felice che non trovo le parole. Vedi, anche se non c'è ancora, se non è ancora venuto al mondo, mi ha già cambiato profondamente. Io credo di non essere la stessa persona che era seduta qui davanti a te la scorsa volta, Silvia. Questo è il periodo più bello della mia vita. Devo ringraziare il cielo. Si sa già se sarà maschietto o femminuccia? È un maschio. Maschio! È maschio.